E c'è una fisica particolare E stai fermo? E' partito Alevei E poi il timing è perfetto Vai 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 prendilo No ma non serve Adesso puoi star fermo Posa? Posa? Perché ha fatto saliva e scendere Adesso ti metti sinistra a destra Sinistra a destra? Ti metti a sinistra a destra E a destra allo stesso tempo E poi a destra e a sinistra Vedi qui non mi prende Eh no perché la guardia non parte neanche Adesso ti giro Eh però vedi che era il quello Non è che sia proprio Salta! Io non lo sapevo Bravo lei Però sono piccolo Puttana E' lì Ecco lì La grossumeria La grossumeria è qua Vai vai in mezzo di Simone Simone la minchia Madonna Lì sì Vai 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 Tanto viene Tanto viene Viene Ma sai perché Viene perché l'ho fatto Sarece Ma minchia Hashtag Doppi sensi Vai Uh eeeh e se vai prendere quello muori vai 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 frega il cazzo di tutto vai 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 secondo me una fregatura infatti pia il fuga dai ce la puoi fare vedi il funghetto serviva vabbè ma questo è facile dipende cosa fa se vola bravo è vero e ma sei un piccio e no ma che devo fossi immortale non lui non tu eeeh pensa figlio di puttana no vabbè vai ma è facile eh è facile però col fungo è facile ma non c'eravamo il fungo all'inizio tu sei arrivato alla fine così brava eh ho capito io provo il fungo è impossibile non c'è possibilità non c'è se c'è un fiore sinistra destra sinistra destra ma no ma lo vedo il problema è il problema è occhio occhio vai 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 è bello che la fiammetta è cauta dopo pure questo bastardo allora qua sono immune in mezzo vai e vai avanti ok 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 ci siamo adesso si appendi la stella easy ma qui non serve a niente non serve un cazzo è una fregatura salta corri giù corri e poi giù è il paddino di merda via la stella ma non serve la stella è l'avidità questa via il fungo lì tranquillo è una cazzata vabbè micchia dalbis siamo simbune poi iniziamo a scarseggiare un live mi dà fastidio ci siamo di nuovo potenziati perchè boh è meglio è meglio così 5 vite destra sinistra e poi destra e qua non ci ricordate di aspettare vediamo se funziona vai vai adesso salta e poi salta di nuovo vedi però valeva il try puoi rifarlo posso rifarlo ma smettila questa cazzata no non lo faccio così ma anche nella vita ogni cosa oh no cazzo ho investito una vecchietta adesso una vita aspetta ma cosa fai hai morto instant però cazzo perchè ti sei suicidato due volte l'occhio perchè ti sei suicidato due volte no perchè sapete che io nei platform devo ingranare verso il terzo episodio della serie inizio a noi dovremmo fare 40 episodio alla volta qui ci viene un infarto tipo ma se lo fai abbastanza prima forse puoi ma devi sapere boh giusto perché devi beccarlo prima di superarlo così il fungo va dall'altro lato superarlo altra parte che cazzo dici stavo finendo le vostre frasi hashtag della puntata altra parte bravo bravo Ray bravo minchia brava minchia blami che cosa grande ahahahah bella questa braminchia il personaggio di muorms si chiamava braminchia però ce la ricorderemo quando stava tempo dai ma sono un coglione guarda che facevo il dipal ah non li hai fatto la signora puoi usare l'analogico anche tu hai fatto che vai faccile vai facculà questa minchiata adesso lo rifaccio no non ho capito hai giocato 3 ore Vabbè, tu mi dai la tua! E no, non te la do io! Mi fai giocare ad Aldous con potenziamento come ci siamo mai fatti tutto per potenziamento Vabbè, noi arriviamo a metà livello e... Sì, ma io non avevo il fungo non avevo il cazzo di... SALTA! Eccola lì Evitale adesso! E no, cazzo i tuoi! Cazzo i tuoi! No, non gli dai un cazzo, allora Vabbè, ma non è giusto questa cosa, eh? Non è giusto, l'ho che si piglia due livelli di fila perché è morto subito Ray fa mezzo livello e non me lo fa più fare Vabbè, vabbè, vabbè Non era giusto perché... Adesso? No, ma no, porca puttana! Loc muore qui! Dammi sta merda, adesso mi sono incazzato Cioè, infatti veramente... Ma non me ne ha fatto un cazzo, Ray! Non serve! Perché lui ha calcolatum Calcolatum... E poi no, ci vedi troppo tempo No, no, è impossible Impossible is nothing for Ray For Ray super fighting gross Perchè? Perchè? Perchè la fotti? E' come i fantasmi? Si, ma è venuto giù da... Ah, ma perchè lo guardi? E' come i fantasmi! Non lo sapevo che funzionasse come i fantasmi, che cazzo me ne frega! L'abbiamo visto l'altra volta! Ma non me lo ricordo! Dove sei? Dove sei? Chi è Dalvis? E' così, così... Sembra ovvio Vi devo prendere solo un attimo E' facile! Ormai questo pezzo parte da solo E con è facile E qua... E qua ci siamo! Tranquillo, facile E se non cantare vittoria Perchè sappiamo bene che cantare vittoria non funziona Contre vite è impossible to die Cantiamo anche vittoria però Io canto già vittoria Occhio Eh... Perchè abbazzarti adesso Oh Oh Eh... E' pazzito Oh Oddio Oh Oh Vabbè V pararmi a chiamare C'è tempo che è possibile Vabbè già Non ho già fatto la cazzo Dovino di puttana Oh Vi eravamo già lì con lo sfumante! Fra un po' mi schiavavamo Spuma... Aspetta no! Non completiamo al 100% il gioco cosi Ma chi se ne fotte Io faccio questo Questa non te faccio i miei E' bì A No perché è B E di colpo E A e B No ho fatto fumo Tutto il fumo ci piace E poi Alvis Due Ne evitiamo di sfumeggiare Anche con Alvis Quattro Ma non ho preso niente Ma che pari di livello Fai un livello onesto Ma poi mi hai capito il mondo con 99 mila elisir Ma non hai capito Tu non hai capito quanto è difficile L'ultimo mondo di sto gioco Ho una propria idea Non mi ricordo E' proprio un incubo Ma non un incubo Mi dice un fungo Però non prenderlo perché Cadi Cadi di sicuro Ma non sicuro come loro Perché devo far cazzate Andiamo a mantenermi tranquilli Fai partire e vai Adesso stacci sopra E gg Provaci Ma non sono un cazzo di niente Tanto poi è inutile i potenziamenti Cadi e boh E' la stacosa Come fanno a stare in volo Cioè cosa sono? C'è una fisica particolare Ti spiego il motivo Aveva paura della P Ma c'è anche un motivo Volevo prendere la P Perché ho preso la P Io volevo Vedi in sto gioco Ho comiso a pensare la vita Devi prendere la P Perché a terri giusto giusto E vai a fare il salto dopo No Non serve Andiamo avanti Ma non serve Le monete Non serve Non serve Ieri devi prendere quello Non ho capito In Super Mario Prendi Tutte queste cose qua Perché quelli che fanno Lo fanno in 10 minuti Saltano tutto Perché sanno che tutto il resto E' inutile Lo fanno apposta per farti morire Quello L'ho fatto per farti morire Le monete Morire Vedete prendere 8 monete Ma niente Di mettermi le mani davanti Ma tu stai fermo Ma tu stai fermo Stai fermo Ma tu stai fermo Per farti morire Tu Vedi Vedi Quello per farti morire Ma devo fare solo i livelli Mettetemi le mani nel buco del gioco Allora bisogna ignorare Tutto Anche quello che dice Locke Quando chiede per cortesia Di togliere le mani Da davanti Ma qua le mani davanti Tutte scuse Come al solito Lagga Dalbis lagga Sì ma tieni bene sto cazzo di filo Coglione Di ad albis del cazzo Fregatele piccolo o grande Non serve a niente Ma vai Io sono della tua teoria Piccolo o grande È la stessa cosa Ditelo donna in ascolto Donna in ascolto Sascha Piccolo o grande Unica dente Termina forse Forse O la barba Ti sponde Qua la P Ti serve Ma Vedi Per 5 monete Ma no Ti serve Perché ti schippi questo Ma no Per 5 monete E io adesso volo E qua è il tuo Oh shitting Eccolo Oh shitting Oh shitting Noi La coda figlio di puttana Eh la coda figlio di Qua ci vuole la La p Non scherzo No vabbè facile Scherzo Bisogna avere un potenzialmente Solo un fungo Fai un fungo Perché Perché non l'abbiamo Perché dopo c'è la fiammella Che ti incula Tanto Tanto hai resettato E ci dimuovo Che schifo Allora aspetta Adesso Oh Adesso Sai cosa Devi cadere Devi cercato di non cadere Prima Di il costino Perché vai lì Lì non serve Madonna Aiuto Aiuto Però qua mi dà Un Di venta Di venta Di venta E' da mia comitata Vedi l'avidità di merda Eh stai lì Fallo partire però magari Guarda che posso stare lì No Bravo Madonna Mamma mia Don't worry Posso stare lì Che è a palese Che non poteva Cioè Allora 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 Io ho capito perché Io gioco scomodo Il divano scomodo No Allora Io Per stare lì Quando tu Sto così E gioco così Però se sto troppo vicino Ma perché Ma perché Devi accavallare le gambe Perché se no Io non mi sentono Io non mi sentono Io Punto Poi adesso Non mi sentono Non metti la punteggiatura Quando parli Vedi Dami sto coso Non posso Non farla sentire Dai Questo è facile Pensa a Locke Che oggi è un pro Oggi Locke c'è Eh no Questa è una di quelle serate No per Mario No per Mario Ogni volta No per giovedere Il gioco è da palese Esatto Guarda un po' C'è un palese che non entra Sì ma non è che l'ho fatto apposta Eh no È proprio lì così Che ti chinavi Eh sì però ho detto È l'ultima chance Ma Io mi sono chinato Perché ho detto L'ultima chance Non prenda Magari passo Perché lui vuol dimostrare E no è utile Guarda qua che mi ti blocca la strada E no invece mi ha salvato Il tuo mattone Dai che è finito tanto Salti boh È finito No ma vai dritto Ti fa spingere Corri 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 Pia L'ho che boh Bravo Questa è la boh La mia serata Di Super Mario Siamo a metà Della Fini della seconda puntata E L'ho che si ricorda Come si gioca Oh Madonna Madanna Madanna 5 5 dal bonus anche 5 dal 6 Sono uguali 5 Dipende da come il livello Perché dai il bonus Comunque il 5 È uguale Ah no non puoi No solo con il 5 dal bonus Vai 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 5 dal bonus Porca Dico cose Oh No E mai entri poi Beh Dimi Ah figo E però qua non uscivo nel mezzo E la ice cave No questo è una merda Perché Ma Eh Madonna Beh sembra bene Bene però No però c'è un casino Perché Devi Un groviglio di tubi No ci sono mille cose da fare Eh va che cazzo adesso C'è un casino di secondaria Da fare Sono le secondarie No per favore Ve l'ho già visto questo livello Mi sto soccato Aspetta E no ma che svanisce tanto Guarda Non mi sembra E lui no È immortale C'è infinito È vero che lo sparano Sono albordo I range inutili Cosa fai? E magari c'è un po' lì Piglialo No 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 Ma non c'era prima Non c'era prima Non c'era prima È arrivata dopo È ricomparso No Sto livello Mi ricordo Sì è un palo nel culo È un palo buono nel culo Perché No dai Dai per favore Ma dimmi Ma dimmi Ma che tu giochi sempre Con un cazzo di Ma non lo sai Che tra l'altro C'è sempre Il saluto puro In realtà Non ho mai usato niente E quando lui usa muore Capito Anche questo È uguale adesso No non è uguale Un cazzo Sono difficoltà È uguale È vero Sì però Perché nell'altro C'è una fregatura Me lo ricordo Vai su Ma l'hai visto per caso Su Game Grumps e le sono rimaste tipo finiva il tempo guardalo non te l'aspettare è inutile per avere un flower vedi che ci sono di nuovo le merde madonna peluchino peluchino ok qua ci sono i peluchini sono più che ti vedi i pelucchi alla fine che sono meno amichevoli è come i cani piccoli che cazzo fai ecco volevo ammazzarlo che grasso non riesce a saltare cosa fai volevo ammazzare sto coglione ma stiamo giocando a resident evil ma sei un coglione non so scivolo sai cos'è che in questo gioco io non devo giocare safe sto cercando di fare il gioco safe ricordiamoci che questi verdi sono i peggiori mob che vanno lenti è come fosse una matassa secondo me c'è un coso segreto eccolo lì guardalo ho visto? sono su tutti i muri comunque vorrei andare spedito allora ad albis fino a un minuto fa vabbè ma aspetta perché qua non puoi ci sono i vermi non fai più il brillante sono lenti i vermi ci sono i vermi dove sono? hashtag della puncata c'è un coso per un attimo stai calmalo stai calmalo oh eccolo ci siamo avevi preso quello che ha perso dai dai sono in pari non mi rompete il cazzo sei in pari con la serie beh è palese che li dovevi andare oh ma poca sbloga vai safe ma qua serviva proprio no quindi devi andare giù vai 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 è muore e vai dentro sei un coglione ma mi tracca ma anche tu che lo tracchi e vedessi sì e va mi seguirà fino in fondo pari pari con lui dai caramè ti faccio delle cose senza senso oggi non mi piaccio non mi piaccio perché lui io non ci gioco ecco adesso corri sotto corri corri non ti schiazzatrici no ma non ti schiazzatrici diciamo come si fa videogiochi non vi preoccupate torniamo fra un secondo fra un secondo